Non ha l'ottimo artista alcun concetto che un marmo solo in sé non circoscriva col suo superchio e solo a quello arriva l'aman che obbidisce all'intelletto. Il mal che io fuggo e il ben che io mi prometto, in te, donna leggiadra, altera e diva, tal si nasconde e perché o più non viva, contraria o l'arte al disiato effetto. Amor dunque non ha né tua beltate o durezza o fortuna o gran disdegno del mio mal colpa o mio destino o sorte. Se dentro del tuo cor morte e pietate porti in un tempo e che il mio basso ingegno non sappia ardendo trarne altro che morte. Grazie per la visione!